Ehi, figli. Ma come è che la scema, dai? Come è che a piangere, no? Gesù, mamma mia, ma come sta succedendo a me? Senta, spogliata, facci mamma. Non mi ha detto tutto su rispetto. Ma che te sei scordata chi sono io? Io sono un gatto ribolino. E allora, caspita. Su, spogliata. Vieni, facci mamma, subito. Così mi passa questa pazzia. Ma cos'è che sta a prendersi qua? E' sta buona, eh? Ehi. Ma dai, ma dai, sta buona. Vieni, ma che ha spietta. Ma sarò in due cascina, fai una fila, per far morire con la tribolina. E si muovata. Facci mamma. Facci mamma. E magari a poi mi fai pure un regalo. Su, vieni qua. Leva te, cazzo. Facci mamma. Adesso, a così a smette, mi guarda con chi suoi. E amma bella, ah. Spogliata. Facci mamma amore. Senza tante storie, senza tanti sguardo. E sono brava. Muovata. Ma basta! Ma basta! Ma basta! Ma basta! Sono sentito. E non mi come farei così? Perché così? Si, che manca tutto brutto. E tu puoi essere anche a vero. Ma che amare, io staici facciamo bene, che è giù lì.